Non rattristarti, amichetta mia, se l'alma tua ancora punge, e le lacrime amare scendono verso le guance, non devi abbandonarti alla tristezza, non devi insultarli, i nostri piani per domani non si incrociano, la sciarpa morbida è avvolta intorno alla tua testa mentre ti accinge ad ospitarmi, e le veniremo insieme ben presso il dolore, sulla spalla tua già nel pomeriggio un sogno bello, come una colomba bianca per un momento si posa, questo uccello avrà il potere di un gigante, la tristezza cancellerà, ciò evaporare la gioia non lascerà, non rattristarti amichetta mia, se ti fa ancora male cantiamo lasciando asciugare le tue lacrime. Scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai, l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà, resterà per sempre, pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana, per la mia smania di abbracciare, e poi ciò che si tratta,